Benvenuto. Davanti a me ho la combinazione di tastiera e mouse wireless Xiaomi. E ora vi parlerò dell'unboxing, dando una rapida occhiata alle due periferiche. Comunque lo apro e basta. Ha il sigillo proprio qui, ben visibile. Ecco fatto. Oh, quello è un topo. Wow. Sto cercando di capirlo, di entrare lì. Va bene. Ed ecco la seconda parte e sembra che sia finita. Coso? Ok. Quindi, per quanto riguarda l'alimentazione, hai bisogno di una batteria AAA per il mouse e qui viene fornito un dongle. Quindi ha anche una porta USB completa. Qui abbiamo un interruttore di accensione e spegnimento. E poi, per quanto riguarda la tastiera, abbiamo proprio qui il vano batteria e anche questa è una batteria AAA. Solo una anche qui. Ma nessun dongle, quindi suppongo, e questa è solo una supposizione, che entrambi si colleghino usando questo unico dongle che si trova qui. Ora, per quanto riguarda la sensazione della tastiera, è la corsa di questi tasti a membrana. È piuttosto profonda, considerando che si tratta di un profilo più basso, ovviamente. Puoi vedere. È distinto, sai, quando lo premi davvero. La pressione e la sorta di forza, quando effettivamente lo premi e poi scatta verso il basso, è molto... Beh, questo è brutto. Non è proprio il massimo e inoltre subito vedi questo tasto proprio qui, proprio in questo punto? Stai scherzando? Dai. Xiaomi, cosa stai facendo? Ecco fatto. Quindi il tasto Alt si blocca senza motivo. Vediamo se ce ne sono altri. Sono un po' molli in generale. Quindi sembra che Alt abbia un problema proprio qui. Forse è stato premuto nella scatola e per questo è così. E amico, quello si blocca. Non sempre, ma... Dai, ecco fatto. Ecco fatto, bloccato di nuovo. Quindi, in termini di qualità qui non è il massimo, soprattutto quando uno dei tasti letteralmente si blocca. Fallisce come tastiera, visto che i tasti dovrebbero tornare su quando li premi. Quindi probabilmente non la consiglierei in questo caso, ma questa è la mia esperienza qui, appena tolta dalla scatola, con il tasto che si blocca. Non so se dopo averla usata altri tasti non faranno la stessa cosa. Ovviamente se dopo, non so, 6 mesi ti capita ad esempio che il tasto Shift si blocchi così o l'Enter o qualsiasi altro, sarebbe davvero un prodotto inutile. Quindi non posso davvero dire che consiglierei una cosa del genere e ovviamente la sensazione durante la digitazione non è delle migliori. È una tastiera silenziosa se è quello che stai cercando, ma per quanto riguarda la sensazione non saprei. Non è davvero qualcosa su cui mi verrebbe voglia di scrivere. E un'altra cosa è che non ci sono piedini regolabili, quindi questa piccola sporgenza qui che hai solo per una batteria, è permanente. Non puoi regolarla in alcun modo, non c'è nessun tipo di regolazione per questa cosa. Quindi è a... qualunque sia questa inclinazione, è quella che hai e non puoi fare altro, a meno che, non so, magari tu abbia il telefono e lo metta sotto per ottenere un'inclinazione più accentuata.
ma appena tolta dalla scatola, questa tastiera non offre alcuna possibilità di regolazione. Comunque, detto questo, se hai trovato utile questo video, non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti al canale. In realtà, prima di concludere davvero, scusate. Non ho parlato affatto del mouse. E per quanto riguarda la sensazione del mouse, i tasti sono reattivi, come dovrebbero essere su un mouse. Quindi qui non c'è molto di cui lamentarsi. Il mouse si adatta normalmente alla mia mano. Non posso davvero lamentarmi. Ma per fare un confronto ho usato qualcosa come il Logitech G305. Questo è un mouse molto economico, ma è un mouse che per me ha superato la prova del tempo sia per il lavoro che per il gaming. Sì, è economico. Probabilmente non così economico come, suppongo, anzi non supponiamo. Controlliamo. Quindi questo è il... giusto. Ho una tastiera scollegata. Ecco fatto. Mostrami cos'era. La tastiera e il mouse wireless. Bene, vediamo di cosa si tratta. In termini di prezzo stiamo parlando di... sì, ok. Quindi tutta questa combinazione di caratteristiche e funzionalità riguarda il prezzo di questo mouse, se non ricordo male. Il modello specifico è il 305. Sì, quindi è molto vicino. Se riesci ad accaparrartelo a un prezzo scontato, ovviamente il prezzo sarà più o meno lo stesso del set combinato. Ma quando si tratta di qualità e semplicemente di come si sente, io in particolare per il mouse e cose del genere, probabilmente preferisco spendere di più come preferenza personale, perché avere un mouse più reattivo secondo me è molto meglio. Quindi quando si naviga su qualsiasi superficie questo mouse si comporta piuttosto bene. Anche il DPI di questo è sicuramente molto più alto, rispetto a questo. E fondamentalmente questo significa che se hai, non so, monitor ad alta risoluzione, se è qualcosa che usi, questo ti permetterà di aumentare il DPI e avere meno movimento, ma il mouse sullo schermo si muoverà molto di più. E inoltre, con un DPI più alto hai anche movimenti più precisi, non importa quanto siano piccoli. Quindi rende l'esperienza molto migliore avere un mouse migliore come questo, che arriva con, non è esagerato, ma credo che abbia tipo 14.000 dpi o qualcosa del genere, una cifra assurda. Ovviamente non è necessario usare tutto quel valore, ma è comunque una buona cosa da avere. La batteria qui dentro è una ANTA che dura davvero a lungo e utilizza anche un dongle a 2,4 GHz per collegarsi al computer, senza alcun tipo di interferenza che io abbia mai riscontrato. La connessione tra il dispositivo è stata assolutamente stabile e la sto usando, credo, da ormai un decennio, quindi consiglio sicuramente di provare un mouse migliore. Per quanto riguarda la tastiera, penso che sia più una questione di preferenze. Se stai cercando un combo molto economico che ti dia sia mouse che tastiera, probabilmente questo può andare bene. Per quanto riguarda l'esperienza con il mouse, non mi aspetto nulla di particolare da questo. Per quanto riguarda l'esperienza con la tastiera, ho già parlato dei tasti che si incastrano proprio qui, quindi è già abbastanza terribile. Quindi, se questo è ciò che ottieni a un prezzo basso, non credo che valga la pena risparmiare così tanto sulle periferiche del tuo PC, perché queste, appena tirate fuori dalla scatola, potrebbero non essere la soluzione migliore per aiutarti a lavorare meglio in alcun modo. Quindi potrebbe essere più vantaggioso semplicemente prendere qualcosa di migliore. Quindi sì, comunque spero che ora sia chiaro da che punto di vista sto parlando. E se questo video ti è stato utile, non dimenticare di mettere mi piace, iscriverti e grazie per aver guardato.